da noi si chiama il ponte d'Antonino Pio perché è stato fatto nell'epoca d'Antonino. Poi ci sono delle rovine, dei resti, delle pietre gialle a destra, che sono le rovine del ponte degli olandesi portoghesi. E la cosa che gli ha aiutato a fare questo palazzo era il suo viaggio, perché lui ha fatto un viaggio da Costantina Mecca per i pellegrinaggio, Hajj, in arabo si chiama. Fermandosi. Là, c'est les tombeaux de l'époque numide et on les appelait les Basina.